Tornatere d'Arezzo Music Festival con un cartellone ancora più ricco. La manifestazione dedicata alla musica classica e non solo presenta infatti una carrellata di 25 eventi che si concluderanno il 7 settembre al Teatro Petrarca. Un'edizione rinnovata perché porta con sé il meglio degli anni passati, in particolare dello scorso anno con un momento di formazione per i ragazzi delle scuole aretine ma che in realtà valorizza in maniera eccezionale la città di Arezzo, il patrimonio organistico attraverso una presenza di artisti di livello internazionale e diventa direi in maniera forte uno dei punti essenziali per la composizione della stagione musicale della città di Arezzo. In città il festival presenta la sezione Arezzo Organ Festival quest'anno alla sua quarta edizione con sei concerti dedicati all'organo nelle chiese più belle di Arezzo. Il nostro cartellone di quest'anno è estremamente vario, ricco e pieno di artisti di livello internazionale. Il primo concerto domenica 9 luglio presso la pieve di Santa Maria d'Arezzo alle ore 18 vedrà due artisti in un duo particolare flauto di panne e organo. Altro appuntamento domenica 16 luglio con un evento davvero straordinario in cattedrale alle ore 16 con il coro e i musicisti del Magdalene College School di Oxford, Inghilterra. Un gruppo di 65 elementi, voci bianche dagli 11 anni e ragazzi fino ai 18 anni con archi e organo per un programma dedicato alla musica sacra. Accanto al festival vero e proprio per il secondo anno consecutivo si è affiancato il progetto aspettando Arezzo Organ Festival in collaborazione con il FAI. Il nostro lavoro è stato quello di apprendisti ciceoni, cioè cercavamo nell'ambito dell'alternanza scuola-lavoro di spiegare ai ragazzi le chiese da un punto di vista artistico, culturale, stoico, architettonico, da un punto di vista anche dell'urbanistica della zona, tutto per cercare di far capire loro che appunto Arezzo è parte del loro patrimonio intellettuale e culturale e questo credo sia la cosa più importante. Grazie. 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 Grazie.